Signore e signori, buongiorno. Oggi c'è una rubrica nuova che è i consigli da imprenditore ad imprenditori. Quindi, sei un ragazzo under 46, ti piacerebbe fare l'imprenditore? Ma vorresti avere il 35% del tuo investimento iniziale finanziato a fondo perduto dallo Stato ed il restante 65% finanziato alle banche con garante lo Stato? Bella pacchia, no? Si può fare. Che sia chiaro, il modo per frodare lo Stato con le spese gonfiate sugli strumenti o altro devi organizzarti da solo, su questo devi arrangiarti, non ci può trovare una soluzione per darti la mano in questo. Ma dimenticavo, se per pura sfiga questa impresa dovesse andare male, oppure fai di tutto perché non tanto non te ne frega niente, l'essenziale è aver preso i soldi iniziali e questa comunque dovesse andare male, non ti preoccupare, dicevo, perché tanto il garante era lo Stato, per cui al massimo ci riprovi, cosa vuoi che sia, sarai più fortunato. Dimenticavo. Da quest'anno, oltre alle agevolazioni di qui sopra, potrai beneficiare anche degli strumenti messi in opera dal reddito di cittadinanza, perché le due cose sono mettibili assieme, chiaramente al sud. Infatti, se sei un under 46 e sei, che ne so, un veneto, un lombardo, un emiliano, attaccati al tram, sei un bauscia o un mona, decidi tu quello che vuoi essere. Infatti, quello che ho appena detto fa parte dell'incentivo denominato Resto al Sud, dedicato ai ragazzi over 46 che vogliono avviare un'impresa. Bene, allora, cosa volevo dirti? Ah sì, Sud ho detto, aspetta, bisogna mettere un attimo i puntini sulle i, perché il Sud in questo caso è cambiato, non è più centro, nord e sud, perché il Lazio, ad esempio, l'Umbria e l'Abruzzo, miracolosamente sono diventate le regioni meridionali, non più del centro Italia, e fanno parte, anche loro possono rientrare in questa casistica. Sai cosa che ti dico? Siamo dei mona. Abbiamo ora da svegliarsi. Qui, in Veneto, abbiamo fatto un referendum sull'autonomia e noi ne ha dare. E dice che ci avemo iscei al sud. Ma se rendiamo conto che iscei, chi opera al sud, se iscei che ne porta via noi altri. Qua non è una questione di centro, nord, sud, ma è una questione di stato ladro. Noi altri abbiamo fatto un referendum con il 98,1% e abbiamo vinto per fare l'autonomia e noi ne abbiamo. Non sia ora di incassarsi un fiantin o dobbiamo aspettare ancora queste robe qua? Intanto, forse, ci trasferimmo al sud, ok? Ciao Tosi!